Grazie per i tesori nascosti nei secoli, per la grazia dello Spirito che avete partecipato in questa celebrazione, in favore della Madonna della Libera, vi doni salute, serenità e sapienza. Per Cristo nostro Signore. Grazie per i tesori. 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 benedetto il Dio e i suoi angeli e i suoi sangi benedetto il Dio e i suoi angeli e i suoi sangi benedetto il Dio e i suoi sangi grazie grazie grazie